ok ok ronno i cuori ronno i cuori amici si parte occhi puntati attenzione attenzione book fra non ti piace mattia magliello buonasera membri di live amici occhi puntati iniziamo a scaldà l'escaldamento anzi il riscaldamento è finito il tempo di iniziare a spaccare banane banane insistici no amici e lo sapevo che stasera era la serata amici lo sapevo che stasera era la serata occhi puntati amici rascettino di là